Tutto è pronto? Partiti! Non brillante Comet Queen Un po' di bagarre Anzi, brillante Comet Queen, scusate Va davanti Eroin dall'esterno Su Comet Queen Zatkova, che precede Atomic Love e Carrizana, questi primi cinque Poi Rimane l'altro quartetto Capeggiato da Right from Wrong Eroin tira via da Comet Queen, che precede Zatkova Atomic Love e Carrizana, questo è il quintetto Poi Right from Wrong Self Satisfy, che ha all'esterno Dolce Sadoa In coda a Zamponia Eroin Prescite sempre Comet Queen Zatkova e Carrizana Atomic Love in corda Self Satisfy, che Avvicina Right from Wrong All'esterno Dolce Sadoa, che è nella scia diretta a Carrizana In coda a Zamponia Comet Queen fa camminare Eroin Dietro ai due Zatkova e Atomic Love Poi Carrizana Right from Wrong Self Satisfy, Dolce Sadoa Con Comet Queen che Vince la residenza di Eroin Poi Atomic Love e Zatkova Poi Carrizana Scappa Comet Queen all'ingresso Indirittura il chicken Rincorso da Atomic Love Poi da Eroin in calo Zatkova All'esterno provano Carrizana e Dolce Sadoa Comet Queen in fuga per la vittoria Da Atomic Love, da Zatkova Allargo di tutti Da Dolce Sadoa e da Zamponia Con Comet Queen in vantaggio Su Atomic Love Zatkova Erano anni che non si aveva un cavallo di botti a 10 contro 1 A San Rossore Il chicken Che è poco chicken nella Corsa Si isola Comet Queen Vince di una dirittura vera A San Rossore E lascia in lotta Per le piazze Atomic Love Poi Dolce Sadoa e Self Satisfy Comet Queen Di 100 metri veri Una dirittura Per il secondo e terzo Atomic Lascia Per il terzo Dolce Sadoa e Self Satisfy Vicini Nove Atomic Passa Due E poi per il terzo Tra Dolce Sadoa e Self Satisfy Si ricorre Alla fotografia Quinta Zamponia Buona per la prossima È tutto Aspetta Eccoci